Ne sono certo, non serve chiedervi che suono sia, chi percorre queste vie, questa musica ce l'ha nel cuore. C'è chi ama solo le panoramiche, chi si è innamorato delle sportive e chi invece vuole farle tutte. Persone diverse, modi diversi di affrontarle, emozioni diverse. Ma c'è una cosa che ci accomuna tutti, per ognuno di noi c'è stata una prima volta. Tutti ci siamo ritrovati con un caschetto in testa e due moschettoni in mano a fissare con il naso all'insù un cavo d'acciaio che si perde nella roccia. E sono sicuro che nessuno dimenticherà mai quel respiro profondo che riempie i polmoni, quel momento in cui chiudi gli occhi per un istante, lasci andare ogni dubbio e ti connetti con la montagna. Tutto quello che ti ho spiegato è chiaro. Io voglio dirti solamente una cosa: questi due moschettoni qua sono un po' come la treccia di Avatar. Nel momento in cui ti attacchi alla roccia diventi tutt'uno con la montagna, sappi che poi non ti staccherai mai più. Questo te lo dico già in anticipo. Andiamo? Andiamo, dai. Andiamo. Per essere precisi ci troviamo al passo del Cason di Lanza a 1552 metri di altitudine. Quella che andremo ad affrontare è la celebre Ferrata degli Alpini. Per raggiungere l'attacco si imbocca il sentiero CAI 442A seguendo un itinerario ad anello che richiede complessivamente circa 3 ore. Il dislivello totale è contenuto e non supera i 400 metri, dei quali appena un centinaio si sviluppano lungo la ferrata. Ma questo non è solo un percorso attrezzato immerso nella roccia, è un luogo che racconta una storia. La Ferrata degli Alpini nacque infatti come via di accesso a un punto di osservazione di fondamentale importanza. Dalla cima dello Zug della Guardia si dominava l'intero vallone di Lanza e tutte le principali vie d'accesso dal fondovalle, consentendo di controllare i movimenti delle truppe nemiche e di impedirne eventuali infiltrazioni verso la Carnia. Oggi quei cavi accompagnano gli escursionisti, un tempo invece erano il collegamento verso una posizione strategica dove ogni sguardo poteva fare la differenza. Sei pronta? Oddio, che emozione! Bene, primo pezzettino fatto. Ti batte forte il cuore? Sì. Ok. Bravo, bravo. Così, sì, esattamente. Uno sforzo. Ok. Questo l'hai superato. Fai sforzo sulla coda, aiutati, bravissima. Brava. Signora, tratta raggiunta e terminata. Questa è la sua prima ferrata. Di la verità, ti dispiace un po'? Avresti fatto qualcosina di più? A questo punto ci avevi preso gusto. Qualcosina. Allora, sensazione adrenalinica? Adrenalinica. Bello, no? Sì. Bravissima, complimenti, brava amore mio. Brava, Grazie. complimenti. E adesso ti lascio l'onore di raggiungere per prima la vetta e toccare la croce. Bravissima, prima ferrata. Direi un sassolino che è di un'importanza enorme, grande come una montagna. E certo, guarda, ti assicuro per tutti e due, perché sono molto orgoglioso di quello che hai fatto oggi. Grazie.
Grazie. Allora, sul nostro canale, se ci seguite, sapete benissimo che Cristina fa dei sassolini bellissimi, noi li lasciamo su ogni vetta, il gioco è quello di prenderlo e portarlo su un'altra vetta. Ok, Cristina, fai vedere il sassolinetto, bellissimo il fiorellino, la margherita. Ti amo, non ti amo, ti amo, non ti amo. No, io faccio l'incontrario, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo. Il non ti amo non esiste proprio. E lo lasciamo qua, dai, hai deciso dove? Metto qua. Oh là, bellissimo, in un contesto strepitoso dopo aver fatto la prima ferrata. Breve ma intensa. Breve ma intensa, brava. È fatta da te, vi assicuro, cioè Cri prima di fare una cosa ci pensa tantissimo, per lei è stata un'impresona. Mille applausi, mille applausi. Come prima ferrata, quella dello Zouk non è certamente la scelta più adatta. A chi desidera avvicinarsi a questa disciplina consigliamo infatti itinerari più semplici e meno esposti, che permettono di acquistare esperienza in modo graduale. Cristina ha deciso di affrontare questa montagna perché alle spalle aveva già oltre 200 vette raggiunte, un bagaglio di esperienza che le aveva permesso di sviluppare una buona dimestichezza con l'ambiente alpino. Nel corso degli anni aveva dimostrato un'ottima resistenza ai tratti esposti e una solida preparazione nell'affrontare percorsi in quota. È vero che in montagna, soprattutto ad alta quota, l'esperienza da sola non garantisce mai successo o la sicurezza assoluta. Tuttavia le basi per affrontare quella salita c'erano tutte: preparazione, allenamento e una significativa esperienza maturata sul campo. Non è... no, non è roba tua. Dai, su. Ecco, brava. Vai. Fermi tutti perché il video non finisce. Se siete arrivati fino a qui sappiate che il passo non è soltanto il punto di partenza per la ferrata, ma anche la porta d'accesso a una delle escursioni più particolari e poco conosciute della zona. Seguendo i sentieri CAI 458, 403 e concludendo col 451 si percorre uno splendido anello che passo dopo passo conduce al cospetto delle maestose Pale di San Lorenzo. Il sentiero si sviluppa tra pascoli d'alta quota, silenziosi valloni e antiche mulettiere, in un susseguirsi di scorci che cambiano continuamente e invitano a rallentare il passo per ammirare il paesaggio. Raggiunta la sella di Valdolce, lo sguardo si apre su un panorama davvero straordinario. Da una parte si staglia l'imponente creta di Aip, con le sue pareti rocciose che dominano l'orizzonte e raccontano tutta la forza delle Alpi Carniche. Dall'altra la vista si distende sulla Val Dolce, un'ampia conca verde che trasmette una sensazione di pace assoluta. Qui il silenzio è rotto soltanto dal vento e dal suono dei campanacci del pascolo, mentre l'occhio continua a vagare tra creste, boschi e prati che sembrano non avere fine. È uno di quei percorsi che riescono a sorprendere in ogni stagione. In estate il verde intenso dei prati contrasta con il grigio della roccia e il blu del cielo, mentre nelle giornate più limpide la visibilità regala scorci che sembrano infiniti. Ogni curva del sentiero offre una prospettiva diversa e ogni sosta diventa l'occasione perfetta per scattare una fotografia o semplicemente fermarsi ad assaporare le bellezze del luogo. L'escursione prosegue poi lungo il sentiero CAI 403, un itinerario ricco di storia che un tempo veniva percorso dai soldati italiani in difesa dei nostri confini. Lungo il percorso infatti non mancano segni ben visibili di trincee e camminamenti costruiti durante la Prima Guerra Mondiale. Camminare su queste tracce significa ripercorrere un pezzo di passato, immergersi in un ambiente selvaggio e autentico che conserva ancora oggi tutto il suo fascino. Le Pale di San Lorenzo, a quota 2017 metri, sono ben visibili dalla cresta sottostante e offrono uno spettacolo davvero unico. A differenza delle vicine cime caratterizzate da imponenti pareti calcaree verticali, si distinguono per un profilo prevalentemente erboso e detritico sul versante italiano, mentre sul lato austriaco assumono un aspetto più severo con ripidi pendii e suggestive cinture rocciose. Raggiunta la cresta, il panorama si apre in tutta la sua magnificenza. Davanti allo sguardo si innalzano la creta di Aip, il Monte Zermola, lo Zouk della Guardia e la verde Val Dolce, componendo un susseguirsi di cime e vallate di rara bellezza. Questo punto panoramico rappresenta senza dubbio uno dei belvedere più affascinanti della zona, autentico anfiteatro naturale capace di regalare emozioni e scorci indimenticabili.
Il rientro lo facciamo passando Sella del Cordino ed imboccando il famoso sentiero dei contrabbandieri. Se cercate un'escursione capace di unire paesaggi spettacolari, storia e un continuo susseguirsi di emozioni, questo anello è senza dubbio uno degli itinerari da non perdere nelle Alpi Carniche. Cavo, ciao cavo. Salutato il cavo, brava. Grazie. Alla prossima ferrata quindi. Alla prossima ferrata. Bene. Con questo il video termina qui, speriamo di esservi stati d'aiuto per la pianificazione dell'uscita. Se non l'avete ancora fatto iscrivetevi al canale perché sicuramente prima o poi potremo tornarvi utili. Grazie per seguirci, la squadra sta crescendo sempre di più, siete tantissimi, siamo molto orgogliosi di voi, quindi zaino in spalla e alla prossima.